Sportivi di Sesta Rete, ben ritrovati con l'appuntamento domenicale di Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai, appuntamento come al solito legato ai risultati, alle classifiche, ai commenti del calcio dilettantistico. Appuntamento che da questa domenica parte alle 19, si conclude come al solito alle 20:30 e da questa settimana si sono aggiunte nel nostro network che trasmette la nostra trasmissione altre due televisioni. La prima viene direttamente da Bronte, Teleciclope Bronte, per quanto riguarda la zona di Adrano, Randazzo e tutti i paesi etnei. E la seconda televisione è una televisione importante del Calatino, per essere esatti TVR Xenon di Caltagirone, che ripeterà la nostra trasmissione per le province di Caltanissetta, nonché quelle di Enna e di Agrigento. Insomma, in poche parole la nostra trasmissione si sta allargando sempre di più, siamo contenti perché evidentemente il progetto di Penalty sta riscuotendo, credo, anche il suo meritato successo. Appuntamento su Sesta Rete in diretta quindi la domenica a partire dalle ore 19, poi saremo come al solito in replica alle 23:10 e di replica anche domani alle 10 il lunedì, per essere esatti. Salutiamo la nostra prima penaltina, Lorena. Buona domenica a tutti. Buona domenica anche a te, cara Lorena, e anche buon lunedì per chi ci segue chiaramente di lunedì. Sì, Buon inizio settimana. Buon inizio settimana. Un saluto alla nostra postazione internet, come al solito affidata al saggio Gianluca Barbagallo. Dico Grazie saggio perché oggi per so che per te è stata una giornata un po' particolare. No, tu dici saggio vista l'età oramai che ci avviciniamo. È stata una giornata un po' movimentata, ho saputo della partita dell'Atletico. Una domenica calda, come tutte quelle che secondo me da qui alla fine del campionato dell'Atletico ci saranno a Montepo, perché bisogna fare punti, no? E quindi infatti il clima si riscalda, purtroppo non sempre va bene come questa domenica. Postazione internet pronta per ricevere email. Abilitata per poter conversare con noi attraverso il nostro profilo Facebook, che potete trovarlo digitando programma Penalty su Facebook, appunto, oppure con la nostra mail penalty@libero.it. Siamo qui per rispondere alle vostre domande. Grazie Gianluca, e diamo anche il benvenuto al nostro primo ospite della giornata, un ospite che ritorna a Penalty. Tra l'altro lui ha tenuto a battesimo proprio la nostra trasmissione. Parliamo del direttore sportivo Salvo Castorina. Ciao Salvo, ben ritrovato. Hai dato il battesimo ufficiale alla nostra trasmissione, siamo contenti, ed è stato giusto anche riproporti adesso dopo un paio di settimane, tra l'altro dopo anche alcune settimane travagliate. Sì, facevo il direttore ad Acicatena. Ad Acicatena. Poi ero andata alla Nissa. Vabbè, adesso ci racconterai tutto. Adesso ci racconterai tutto. Siamo in attesa di occupazione. Benissimo, dico adesso ci racconterai tutto perché sì, certo. Tra l'altro ci sono parecchie novità, no, su questa cosa qui. Bene o male, sì. Qualche curiosità ce la potrai anche raccontare. Salutiamo il nostro opinionista ufficiale del campionato interregionale, che insieme a Gianluca cura anche il campionato di eccellenza, il nostro Carmelo Puglisi. Ciao Carmelo. Ben ritrovati. Hai seguito una partita però del campionato di prima categoria, se non sbaglio? Promozione. Beh, in sì. realtà ne ho seguite diverse nel fine settimana. La Cidiale è andata male oggi, È andata male, ma oggi di più non si poteva fare. Oggi di più non si poteva fare contro la primatista del girone, ovvero l'Interreggio di Di Maria, che sta andando veramente molto molto bene. Ma guardiamo subito i risultati e poi commenteremo insieme al nostro ospite tutto l'andamento di questo campionato di Serie D. Lorena. A Reggio Calabria, Interreggio Acireale 2-1. A Scalea, Nuova Cosenza, Acri 3-2. A Sant'Antonio Abate, Cittanova 4-1. A Licata Nissa 1-0. A Messina Noto 2-1. A Campagna, Battipagliese, Nubla San Felice 2-1. A Marsala San Biase 0-0. A Palazzolo Acreide, Palazzolo Serre Alburni 3-0 e infine ad Adrano Valle Grecanica 2-0. Con questa vittoria la squadra dell'Interreggio continua a rimanere leader indiscussa di questo campionato interregionale, in testa con ben 41 punti, ma guardiamo il dettaglio insieme a Lorena. Interreggio 41 punti, segue Palazzolo 34. Nuova Cosenza e Adrano 32 punti, Marsala 31, Acri, Nubla San Felice, Battipagliese e Licata 30 punti, Serre Alburni 29, Messina 27 punti, Noto e Sant'Antonio Abate 25 punti, Acireale 23, San Biase 20,
Cittanova 19 punti, Valle Grecanica 18, ultima in classifica Nissa con 16 punti. Ricordiamo Messina 7 punti di penalizzazione e Acireale e Battipagliese una partita in meno. Guardiamo subito anche il tabellino riguardante il prossimo turno: Acireale Messina, Nissa Adrano, Noto Battipagliese, Nuvla San Felice contro Interpiana, San Biase contro Licata, Alburni contro Cosenza, Valle Grecanica Palazzolo, Acri Sant'Antonio Abate e chiude Interreggio contro il Marsala. Allora, il quadro subito immediato per quanto riguarda questo campionato di interregionale ce lo fa il nostro Carmelo, che da quello che insomma si evince da questa classifica sembrerebbe a favore della squadra regina. E oggi indubbiamente l'Interreggio di Gaetano Di Maria ha messo a segno un bel colpo. La Acireale era reduce da 2 vittorie consecutive, quindi questo è un successo pesante, ha mantenuto intatto il vantaggio sul Palazzolo, anche se secondo me il campionato comunque rimane apertissimo. Il Palazzolo c'è e in palla, oggi ha vinto una gara importante con il Serre Alburni, 7 punti non sono un distacco incolmabile. Il campionato secondo me per il primo posto, per la promozione diretta in seconda divisione. Bene però oggi, una bella Palazzolo è andato bene. Casa. Io voglio ribadire proprio questo concetto, secondo me il campionato è apertissimo, l'Interreggio sta andando molto bene, ma al Palazzolo il cambio tecnico ha fatto bene, quindi il campionato è ancora apertissimo. Salvo Castorina, l'esperienza di Caltanissetta è stata un'esperienza positiva da un lato perché accresce indubbiamente il tuo bagaglio, ma nello stesso tempo è stata anche un'operazione non certamente favorevole per il tuo curriculum, anche perché tu avevi talmente lavorato bene ad Acicatena che un po' tutti ci siamo posti questa domanda: ma come mai hai lasciato la Acicatena per andare a Caltanissetta? No, diciamo che fare il salto di categoria sia che da giocatore che poi da dirigente è sempre un obiettivo di tutti, effettivamente. Di tutti, una cosa gradita. La problematica in ogni caso è iniziata in una maniera discreta anche con Cacciola, il tecnico che c'era prima, poi la situazione si è destabilizzata col cambio di tecnico e da lì sono iniziate... Ma avevate fatto comunque degli innesti nella rosa per quanto riguarda la squadra, no? L'organico per quelle che erano le risorse economiche che avevamo a disposizione, secondo me è un organico di buon livello e sono tuttora convinto che si possa ancora salvare, perché a parte che la classifica è corta giù, perché tu a parte le ultime due che retrocedono, le altre fanno i play-out, sì. E l'organico è di tutto rispetto, serve soltanto un po' di fortuna, fortuna e che si evitasse tutta la confusione che c'è stata soprattutto dall'esonero di Cacciola e questo è un male, perché penso che qui me lo insegnino tutti, praticamente quando c'è la serenità all'interno di una squadra probabilmente poi i risultati arrivano, sì, quando c'è una gran, non dico confusione, ma regna molta incertezza anche dal punto di vista tecnico, si rischia poi di non arrivare agli obiettivi. Sì, non si arrivano agli obiettivi e poi i giocatori hanno degli alibi gratuiti sui quali poter appigliarsi e quindi la problematica sta tutta lì, perché l'organico era discreto prima che arrivasse la nuova cordata con la nuova dirigenza, è stato potenziato, quindi avrebbe tutte le carte regola per ben figurare. Il problema è che oggi intanto però, perdendo questa partita contro il Licata, insomma mezzo passo falso, no? Il pareggio avrebbe potuto comunque aiutare la classifica alla squadra nissena. Sì, era un derby, i tifosi molto sentito, sì, molto sentito. Sentitissimi, i tifosi sentivano parecchio sto derby. Il problema è che se tu non inizi a fare punti fuori casa, la Nissa è destinata a non raggiungere gli obiettivi, perché considerando che poi gli scontri diretti non sono a suo favore? Cittanova e San Biase c'era tutte e tre fuori casa. Anche cominciare a fare punti in casa, direi che sarebbe... Ma già è iniziato domenica con il Battipagliese, manca la continuità, capisci? Cioè, quando manca la continuità... La continuità continua a essere l'obiettivo più importante per una squadra che deve fare punti per salvarsi. Ha un ritardo importante, voglio dire, è un ritardo che non gli consente in questo momento neanche di vedere la zona play-out, perché è proprio distante anche 4 punti, quindi... Certo. No, i play-out sono a 3, perché Cittanova... 19, sì, 3 punti. Dicevi, Carmelo? I play-out sono a 3.
È vero che la Nissa è discontinua e balbetta, però è anche vero che le altre non stanno messe meglio. Anche le Calabresi, il Valle Grecranica, il Cittanova sono squadre oggettivamente modeste, quindi io penso che il terzultimo posto per la squadra dei bianchetti non sia un obiettivo irraggiungibile. Certo è che però la riflessione qui è che comunque la grande modestia tecnica di questa zona bassa della classifica, dove ma è un po' in tutti i campionati che c'è questa grande modestia. Ma perché se poi tu consideri delle ultime 5, escluso la Cireale perché nel mercato di dicembre si è rafforzato, ha preso gli anelli, ha preso però ancora questi punti importanti non arrivano però per la Cireale, sottolineiamolo. Io ho visto le 2 partite in casa, ha fatto 6 punti, ha vinto col Palazzolo, ha vinto quella prima col Valle Grecranica, uno scontro diretto, quindi la Cireale ha le carte regola per tirarsi fuori. Dico, le altre nel mercato di dicembre sono indebolite. E questo Interreggio? A questo punto con questa vittoria oggi nei confronti della Cireale allunga di più? Secondo me l'Interreggio vince il campionato. Vince il campionato. E se lo dici, insomma, chi ha vissuto in prima persona, la variabile impazzita anche attraverso i risultati di oggi, dove c'è una grande vittoria del Cosenza che nel derby con l'Agri si è imposto ed è lì a 32, adesso sì, sono sempre 9 punti, sono tanti, però secondo me può diventare la variabile impazzita di questo finale. Però è messo meglio il Palazzolo, se però dobbiamo essere l'organico, c'ha la se dobbiamo essere onesti, però il Palazzolo mi sembrerebbe messo meglio. Io bene o male le ho viste tutte, l'Interreggio ha qualcosa in più delle altre in assoluto, al di là dell'allenatore, ha giocatori in rosa che facevano la Serie A, Franceschini, poi c'ha Impallari, hanno preso Palumbo dalle Bolitane, c'ha un organico, stratosferico per la categoria. Però di Cosenza può essere la vera alternativa in a questo punto sì, potrebbe anche succedere. Così come il Marsala oggi è inciampato con la Serie. Peccato per la squadra marsalese, effettivamente era una buona occasione per cercare a differenza dell'Adrano che ha fatto il compitino, si è liberato la Valle Grecranica. Certo. Benissimo, allora ci fermiamo per quanto riguarda il campionato di interregionale. Adesso parliamo del campionato di eccellenza sia del girone A che del girone B. Andiamo subito a vedere il quadro e i relativi risultati del campionato di eccellenza. Parliamo del girone A. Lorena. A Castellammare del Golfo, Castellammare, Akragas 0-1. A Palermo, Parmoval, Alcamo 1-0. A Ribera, Città di Terrasini 8-1. A Castelvetrano, Folgore, Camarat 3-1. A San Giovanni Gemini, Mazzara 0-1. A Trapani, Valderice, Palermitana 4-1. A Casteltermini, Atletico Campofranco, Riviera Marmi 1-0. E infine a Monreale, Audace, San Cataldese 0-0. Il Ribera con questa sonante vittoria continua a volare in testa al girone A del campionato di eccellenza. Lorena. Primo in classifica Ribera 42 punti, segue Alcamo 39. Atletico Campofranco e Akragas 37 punti, Camarat 36, Riviera Marmi, Audace e Mazzara 30 punti, San Cataldese 25, Valderice e Parmoval 24 punti, San Giovanni Gemini 23, Castellammare 20 punti, Folgore 17 punti, Città di Terrasini 11, ultima in classifica Palermitana con 3 punti. Palermitana ormai spacciata, guardiamo anche il tabellino riguardante il prossimo turno, domenica 5 febbraio 2012. Akragas contro Atletico Campofranco, Città di Terrasini contro Audace, Camarat contro Castellammare, Mazzara Folgore Selinunte, Alcamo Palermitana, Parmoval Ribera, San Cataldese San Giovanni Gemini e chiuderà Riviera Marmi contro Valderice. Allora ragazzi, datemi un'idea su questo girone, perché il Ribera... Voglio dire una cosa, la Parmoval ha battuto Ribera, Alcamo e Akragas, cioè nessuno lo dice, questa squadra ha battuto tutte le grandi del campionato. Questo cosa vuol dire? Che peccato che ha questo ritardo, diciamo, oramai... Ragazzi, però io da qualche settimana a questa parte vi dico sempre che l'Atletico Campofranco potrebbe risultare la nuova sorpresa di questo girone, perché continua a vincere, anche questa domenica ha portato a casa i 3 punti, per cui è quasi a ridosso. Ma il Ribera sono cadute Camarat e Alcamo. Ma il Ribera comunque sta lì. Oggi sonante vittoria. Salvo Castorina. Il Campofranco ha entusiasmo, l'anno scorso è salito dalla promozione, però lo vedo con un girone equilibrato. Il Ribera è un tecnico che negli ultimi anni ha fatto sempre bene, perché Broccoleri aveva vinto col Mazzara, ora si sta riproponendo qui a Ribera. E secondo me l'organico più completo è quello dell'Alcamo.
infatti dico a 3 punti. Ed è lì, ed è lì. Carmelo, però il punto secondo me oggi la sconfitta dell'Alcamo a Palermo secondo me è determinante. Questi 3 punti, questo in un testa a testa può risultare una debacle di questo tipo, può lasciare strascichi psicologici, fermo restando che l'Alcamo ha tutti i numeri per tenere testa a Ribera fino alla fine, però a mio avviso il Ribera ha qualcosa in più. Non fa testo l'impegno di oggi perché il Terrasini insieme alla Palermitana hanno già tutte e due un piede in promozione. È lì. Insomma, vivacchia nelle zone alte senza puti. L'Agregas può tranquillamente arrivare ai play-out, perché ai play-off, pardon. Però è un'altra squadra che soffre di discontinuità. Quando se non hai un passo, non riesci a fare un filotto utile di 4-5 risultati consecutivi, è difficile poter insidiare la vetta. Domenica c'è lo scontro diretto col Campofranco che potrebbe essere un importante banco di prova. Però Gianluca, dall'altro lato della medaglia si toglieranno punti a vicenda e questo farà il gioco del Ribera. Io volevo dire una cosa, se voi me lo permettete, volevo salutare tutti gli amici di Agrigento che da questa settimana insomma avranno modo di seguire ancora più da vicino tutte le squadre agrigentine, perché noi di penalty le seguiremo. Vogliamo ricordare ancora una volta l'email, Gianluca? Lo facciamo per gli amici di Agrigento, ma lo facciamo anche per tutti gli ascoltatori. Potete dialogare con noi anche durante la settimana, informarci di ciò che succede alle vostre squadre del cuore, oppure chiederci suggerimenti o qualunque altra cosa attraverso la pagina ufficiale di Facebook Programma Penalty, oppure attraverso la nostra mail che è penaltysestarete@libero.it. Benissimo, adesso diamo parola come al solito a Lorena che ci darà notizia del girone B del campionato di eccellenza, dove praticamente non è cambiato nulla in vetta e si aspetta ormai il big match tra Messina e Ragusa. A te Lorena. A Vittoria, città di Vittoria, AC Catena 0-3. A Piraino, Due Torri Comiso 3-0. A Lentini, Leonzio Enna 0-0. A Messina, città di Messina, batte Modica per 2-0. A Mister Bianco Orlandina 1-1. A Caltagirone, Aquila Caltagirone, Real Avola 0-1. A Catania, Atletico Catania Taormina 0-3 e a Ragusa batte Trecastagni 1-0. Città di Messina e Ragusa, solitari in vetta, pensate un po', con 51 punti, ma vediamo nel dettaglio tutta l'intera classifica del girone B del campionato di eccellenza. Città di Messina e Ragusa 51 punti, segue Due Torri 36, Real Avola 33 punti. Città di Vittoria 32, AC Catena 28, Orlandina 27 punti, Mister Bianco 26, Taormina 24 punti, Comiso e Trecastagni 19 punti, Modica 17, Atletico Catania 15 punti, Aquila Caltagirone 14, Leonzio 7, ultima in classifica Enna con 2 punti. Ricordiamo AC Catena, Aquila Caltagirone, Atletico Catania, Città di Vittoria, Comiso, Enna, Leonzio, Mister Bianco, Modica e Real Avola una partita in meno. Aquila Caltagirone e Atletico Catania 1 punto di penalizzazione, Leonzio 2 punti di penalizzazione ed Enna 6 punti di penalizzazione. Vediamo adesso il tabellino del prossimo turno, domenica 5, festività di Sant'Agata per quanto riguarda il girone B. Enna contro Atletico Caltagirone, Trecastagni Atletico Catania, AC Catena Città di Messina, Real Avola Città di Vittoria, Taormina Leonzio, Modica Mister Bianco, Comiso Orlandina e chiude Due Torri Ragusa. Carmelo Puglisi, non parlo con Gianluca perché Gianluca ha preparato l'altro un servizio sulla tele, adesso lo vedremo. No, volevo dire una cosa, se mi permette. Certo, ci mancherebbe. Prima di questo turno di campionato di domenica ci saranno i recuperi delle partite saltate la settimana scorsa per il problema della benzina, quindi questo mercoledì tutte le partite di eccellenza che sono saltate verranno recuperate. E sono parecchie tra l'altro, no? Il girone più quasi tutto, tranne 3, c'è un'intera giornata di campionato. Quindi hai fatto bene a sottolineare ancora gli ordini della classifica. Certo, certo. Però a questo punto la classifica bene o male sembrerebbe come al solito già definita ormai da qualche settimana. Carmelo, facci il punto però della situazione. Beh, in vetta vincono ma non convincono, potremmo dire, le due capoliste che hanno sofferto entrambe da quel che si sa, sia il Città di Messina al Celeste contro il Modica, ma anche il Ragusa contro il
il Trecastagni. L'impressione è che però si stiano risparmiando in vista dello scontro diretto, è un campionato che oggettivamente offre pochi motivi di interesse, la zona retrocessione è già decisa, c'è grande bagarre per i play-out. Devo dire, dobbiamo dare merito anche alle squadre comunque della parte alta come il Due Torri, l'Avola, che nonostante ormai sia ormai quasi certa la prospettiva della mancata disputa dei play-out, stanno comunque vincendo le rispettive partite, stanno onorando il campionato. Salvo Castorino, questo è un campionato che chiaramente tu hai conosciuto già da molte settimane, perché insomma sì, giocando con la squadra di Acicatera, più che giocando, dirigendo dal punto di vista tecnico come direttore sportivo la squadra dell'Acicatera, conosci bene. Abbiamo capito che insomma la zona di vetta è già definita, ma la zona centrale è un po' ingarbugliata perché forse qualcuno rischia di non rispettare quelli che erano i propri obiettivi. Sì, è decisamente un campionato falsato, al di là delle prime due di testa, perché le problematiche economiche la stanno facendo da padrone. Ora, oggi Vittoria è successo che i giocatori non si sono presentati. Non è possibile però così, non è possibile. Sono andati con la Juniores. Non è possibile. L'Enna sta facendo un campionato ridicolo dall'inizio dell'anno. Non è possibile. All'Entini è stata una farsa. Insomma, in poche parole, un girone falsato perché oggi la vicenda del Vittoria è determinante, perché con questi 3 punti la Cicatena ha risolto tantissimi problemi. Chiaro. Il Vittoria di 2-3, difficilmente la Cicatena avrebbe vinto a Vittoria con il Vittoria di 2-3 settimane fa. Certo. Questo chiaramente influenza, se guardiamo la classifica, influenza parecchio. Questo vuol dire che come al solito ci ritroviamo puntualmente a oltre metà della stagione con dei risultati decisamente falsati, che il campionato rischia di non... Ora tu mi devi dire se io non l'avevo pronosticato. L'aveva detto Gianluca, è vero. L'aveva detto. Era inevitabile. Poi dopo la dipartita dalla Coppa Italia, che era l'unico obiettivo reale che era rimasto oramai alla formazione Parli di Vittoria, chiaramente non era, era auspicabile. È vero. C'è due sole formazioni che stanno giocando ma fa questo rabbia campionato, tutto questo, e la terza rabbia. è il Real Avola, che mantiene l'organico, lo manterrà sino al giorno 1 febbraio e vedremo lì, perché c'è la finale di Coppa Italia, sì, Vittoria, cosa succederà dopo? Riviera Marmi e Real Avola. Permettimi di dire che anche l'Orlandina e il Trecastagni hanno, sì, sono le uniche che sono state a dicembre si sono rafforzate, mentre tutte le altre, chi più chi meno, hanno smobilitato. Ma anche il Mister Bianco, per esempio, a questo punto. Quindi allora, visto che comunque siamo in vena anche di lodi, a questo punto, in questo lotto di società che stanno mantenendo, metterei dentro anche il Due Torri, che è una società serissima, che sta facendo tra l'altro un con il DS Bottari ha fatto un gran lavoro in sede di mercato. Solo di squadre che non è che hanno fatto chissà grandi impegni economici, ma forse sai la continuità di una società, una stabilità, la serenità, perché se poi li analizziamo gli organici del Mister Bianco, forse un po' l'Orlandina, come diceva Castorina, da dicembre, Mister Bianco non ha questo grande squadrone, c'ha 4 persone, però la serietà, la tranquillità che venga all'interno della società gestita in maniera seria, con uomini di esperienza come Chiauro, per esempio, che ha cercato di mantenere l'ossatura dall'inizio sempre la stessa. Secondo me la problematica che è sorta dall'inizio è ci si sono subito convinti del fatto che non si sarebbero disputati i playoff. E allora le squadre di testa, chi più chi meno, hanno anche questa potrebbe essere stata la causa di certi squilibri che sono successi. Sì, Vittoria è figlia di questa. Perché se le due squadre di testa avessero avuto dei punti in meno e allora il campionato fosse stato ancora aperto, è vero. Però con tutta sincerità è giusto così. Quelle sono due squadre di blocco, perché volevo farvi vedere il servizio che ha preparato Gianluca riguardo alla partita persa dall'Atletico Catania per ben 3-0 contro il Taormina, così poi dopo lo commentiamo insieme e chiudiamo la parentesi dedicata al campionato di eccellenza. Guardiamolo insieme. Finisce 3-0 per il Taormina, finisce con la contestazione dei tifosi alla squadra, al capitano Calì, e con le probabili dimissioni del tecnico Richichi il pomeriggio atletista, un pomeriggio assolutamente da dimenticare, che ha visto la squadra rossoblù perdere una partita importante in chiave salvezza, perché l'eventuale vittoria contro il Taormina avrebbe consentito a Calì e compagni di accorciare la classifica verso quelle posizioni che gli consentirebbero la salvezza tranquilla senza la lotteria dei play-out. E invece
con questa sconfitta è quasi certa la partecipazione della squadra etnea alla lotteria di fine anno che gli consentirà di salvarsi o eventualmente la disfatta della retrocessione in promozione. Ma la gara di oggi era una gara importante che l'Atletico ha iniziato con il solito 4-4-2, Richichi opta per alcune scelte coraggiose, conferma il 94 Coniglio dall'inizio, sostituendolo a Celso, quindi più dinamismo che esperienza. A centrocampo sempre Pidatella e Calì, in avanti la coppia Signorelli-Crisafulli, e proprio sui piedi di Crisafulli capita la palla più importante della partita per quanto concerne l'Atletico. L'attaccante Teneo lanciato a rete, salta il portiere, ma la sua conclusione è troppo debole, viene salvata sulla linea da un difensore taorminese. Sfumata una ghiotta occasione da gol per l'Atletico Catania, arriva la prima doccia fredda della domenica, e la doppia munizione che Licciardello riesce a recuperare in meno di 40 minuti per una più che discutibile simulazione in area di rigore. L'arbitro gli mostra il secondo cartellino giallo e gli indica la via della doccia anticipata. Il secondo tempo consente alla Taormina di mettere più grinta e più determinazione. Gli uomini di Decento vedono la possibilità di vincere la partita e fanno chiaramente di tutto per farlo. Sbloccano la gara a un quarto d'ora dall'inizio della ripresa, poi l'Atletico ci mette più foga che organizzazione, qualche mischia, qualche conclusione più per isteria che per vera volontà. Questo però non permette assolutamente il pareggio, anzi consente a Taormina in contropiede di trovare la via del gol per altre 2 volte, entrambe su calcio di rigore, entrambi chiaramente nettissimi, che consentono di determinare un risultato netto, troppo netto per una domenica brutta, troppo brutta per l'Atletico Catania. Beh, comunque dobbiamo anche sottolineare che la squadra di Decento con questi 3 punti aiuta molto la sua classifica. È stata un po' particolare la partita, Gianluca mi ha raccontato, ci puoi anche tu confermare che effettivamente... Era un crocevia importante per la squadra di Richichi. Vincere significava tirare giù il Taormina e quindi allargare la quota classifica. Ancora il campionato relativa... non è finito, bisogna essere ottimisti. Sì, ma queste sono partite che hanno un valore doppio dal punto di vista dei punti, no? Perché hai perso contro una diretta concorrente, sì. hai perso una partita che comunque dal punto di vista del morale ti poteva dare o quella spinta in più per cercare una rimonta, oppure come adesso invece è deprimente, cioè torni a casa con le pive nel sacco e con la consapevolezza di non avere fatto il tuo compito, perché sulla carta questa è una partita da vincere. A Cicatena, salvo Castorina, sì. Come è messo? Che facciamo? Ci salviamo, non ci salviamo? Anche se tu, da ex, penso che ne parlarai solamente bene, no? Non potrei parlarne male, sono tutte persone per bene e rispettabili. Io sono andato via per una mia scelta, perché il Presidente non avrebbe mai fatto una cosa del genere, perché ha una stima incondizionata. Io spero che si salvino, comunque già è parecchio distante dalla zona salvezza. Ha ridimensionato perché realmente... Perché è normale che succeda a questo punto della stagione. Che succedesse in virtù del fatto che pensavamo appunto che i playoff non si raggiungessero. Però posso fare una domanda a Salvo, vorrei approfittare di Salvo. Io quest'anno in particolare ho visto delle cose che comunque storicamente la Cicatena, il professore Strano che è il patrono della Cicatena, non hanno mai fatto questo cambiare così tanti allenatori. Si comincia con anche lo stesso ritorno di Tosto l'anno scorso, oppure prendi Coppa, poi prendi Giuffrida, torna Coppa come giocatore. La Cicatena non ha mai fatto questo genere di politica. Tu come la spieghi? È una politica figlia dell'instabilità globale che c'è nel girone. Ecco, diciamo così, diciamo che fa parte di questo girone particolare. Allora la Cicatena non si differenzia dalle altre. Per esempio, Salvo, a me lasciò molto perplesso la scelta l'anno scorso di richiamare Lucio Tosto dopo le grandi imprese degli anni passati, perché queste minestrine riscaldate lasciano sempre un po' il tempo che trovano. Però è anche vero che Lucio aveva lavorato molto bene. Però Ettore, l'anno scorso ci poteva stare perché comunque si era avviato un progetto di ringiovanimento dopo la retrocessione. Vi ricordo che l'anno scorso la Cicatena ha dovuto fare tutto il campionato a porte chiuse in campo neutro, perché veniva da una squalifica l'anno precedente in Serie D. Sì. Quindi quell'anno il Presidente Strano ha dovuto fare un esborso economico notevole, perché perché io facevo il diretto l'anno scorso, erano tutte finali, in casa non avendo pubblico, a porte chiuse, dovevi per forza allestire un organico che cercasse di primeggiare. Quindi la scelta Lucio Tosto era detta dal fatto che un allenatore
di esperienza, che conosceva l'ambiente, conosceva l'ambiente, la piazza, e da lì tutto l'organico è abbastanza competitivo. Allora noi comunque speriamo che il prossimo anno la Cicatena si stabilizzi il prossimo anno con più serenità, possa raggiungere anche altri obiettivi, perché mi sembra una piazza importante per aspirare comunque a un possibile ritorno al soprattutto poi campionato dobbiamo sottolineare Serie D. che il padrone, il professor Strano, è una persona estremamente Speriamo di averlo ospite al più presto, competente anche di qui a calcio, è uno dei Milano. dirigenti più preparati che ci sono in giro. Sì. Io, al di là della Cicatena, che è una squadra che mi preme parecchio, io spero che l'anno prossimo i gironi siano più equilibrati e meno falsati, perché tutto ciò non fa altro che far allontanare anche il semplice spettatore occasionale, fa allontanare la... È vero. Benissimo, allora chiudiamo questa parentesi con il nostro ospite Salvo Castorina, che ringraziamo ancora una volta perché, ve l'ho detto proprio in apertura, lui ci ha tenuto a battesimo con la prima puntata e ci hai portato bene. In un certo senso ti abbiamo portato bene anche noi, insomma, perché sei andato poi a vivere, seppur brevemente, l'esperienza a Caltanissetta. Chiaramente ormai per quest'anno ti fermi, prossimo anno ritorni subito di nuovo in pista. Spero che l'anno prossimo ci sia qualcosa di importante e che comunque la Nissa si salvi e che tutte le altre squadre... La panchina di Penalty è sempre disponibile per gli amici di Penalty, tu sei un amico di Penalty. Grazie. Spero di trovare occupazione e di poter parlare dal punto di vista pratico. Benissimo, ok, grazie a Salvo Castorina, ringraziamo anche il nostro Carmelo Puglisi come al solito puntuale con i suoi commenti. Ci rivediamo la prossima settimana. Ci rivediamo la prossima settimana, noi ci fermiamo adesso perché c'è la pubblicità, ci vediamo tra poco e incominceremo a parlare del campionato di promozione. A tra poco, dopo la pubblicità. Ed eccoci rientrati in studio per questa nuova parte, la seconda mezz'ora di Penalty, dedicata come al solito ai risultati, alle classifiche del campionato di promozione, ma in genere comunque la nostra trasmissione dà uno sguardo interamente a tutti i risultati dei campionati dilettantistici. Volevo ricordare una cosa molto importante, che da questa settimana si sono aggiunte altre due televisioni che ripetono la nostra trasmissione, Teleradio Ciclope Bronte per quanto riguarda la zona di Bronte, Randazzo, Adrano, Biancavilla e buona parte anche dei paesi etnei, e anche TVR Xenon di Caltagirone per le province di Caltanissetta, le province di Agrigento ed Enna. Ecco, adesso mi sono ricordato bene perché il segnale di penalty si sta allargando sempre di più e quindi bisogna avere anche memoria. Io a memoria sono proprio una frana, mentre invece lei è bravissima. Lorena, sei bravissima a memoria. Diciamo di sì. Diciamo sì. Bene, campionato di promozione, però prima di parlare del campionato di promozione do subito il benvenuto al nostro opinionista ufficiale del campionato di promozione. Parliamo del nostro Alessio Di Mauro. Ciao Alessio. Buonasera e buona domenica a tutti. E presentiamo anche il nuovo ospite in studio quest'oggi al Penalty. Parliamo di Luca Fallico, Città di Maletto, campionato di prima categoria. Buonasera, buona domenica a tutti. Buonasera a te. Allora, Lorena, siamo pronti per vedere insieme i risultati e poi anche la classifica del campionato di promozione. Parliamo di un girone nuovo che affrontiamo per la prima volta all'interno di Penalty e parliamo del girone A. Ad Isola delle Femmine, Città Isola delle Femmine, Canicattì 0-0. A Campobello di Mazzara, Campobello, Città di Capaci 2-1. A Cianciana, Strasatti 3-1. A Villabate, Città di Villabate, Prizzi 0-2. A Marsala, Borgata Terrenove, Pro Favara 3-1. A Raffadali, Salemi 1-0. Ad Aragona Sciacca 2-2 e a Villafrati, Ciminna, Sporting Palermo 1-1. In testa abbiamo due squadre importanti, il Pro Favara dalla grande esperienza anche nel campionato di interregionale e lo Sporting Arenella Palermo, ma vediamo tutti i dettagli con Lorena. Pro Favara e Sporting Palermo 39 punti, segue Città di Capaci 36 punti, Raffadali 34, Cianciana 33 punti, Strasatti 31, Ciminna e Aragona 28 punti, Salemi e Campobello di Mazzara 26, Sciacca 21 punti, Città Isola delle Femmine 20 punti, Canicattì 19, Prizzi 17,
Città di Villabate 12, ultima in classifica troviamo Borgata Terrenove con 4 punti. Anche per quanto riguarda questo girone del campionato di promozione diamo uno sguardo al prossimo turno, domenica 5 di febbraio. Canicattì Aragona, Arenella contro Borgata Terrenove, Profavara Campobello, Città di Capaci contro Cianciana 2000, Prizzi Ciminna, Sciacca Città di Villabate, Raffadali Isola delle Femmine e chiuderà Salemi Trasatti, mamma mia, anche io ho avuto. È il battesimo, no? È il battesimo, quindi può anche capitare. Alessio, punto della situazione di questo girone che per la prima volta è in scena qui a Penalty. Allora, giornata particolare perché la Profavara è stata bloccata in trasferta dal fanalino di coda Borgata Terrenove. Infatti proprio l'ultima in classifica, il Borgata, aveva un solo punto in classifica ed è andata a vincere 3-1 contro la capolista Profavara, che a sua volta è stata agganciata dallo Sporting Arenella Palermo a 39 punti. Giornata negativa anche per il Città di Capaci, che non approfitta della sconfitta del Profavara e rimane a 36 punti, andando a perdere contro il Campobello per 2-1. Insomma, i primi della classe non hanno avuto sicuramente una buona domenica. Hanno peccato un po'. Proseguiamo, adesso andiamo a vedere insieme a Lorena il prossimo girone, parliamo del girone C di promozione. Lorena. Ad Aci San Filippo Sporting Battiati 4-2. A Belpasso batte Real Santa Venerina per 2-0. A Fiumefreddese Pissunina 3-3. A Milimarina Garden Messina Villafranca 3-0. A Gravina Aci Sant'Antonio 1-1. A Messina Piero Mancuso San Gregorio 0-1. A Viagrande, Sporting Viagrante scommettendo 3-0 e a Santa Teresa di Riva, Sporting Insieme Spar 0-3. Il Sant'Antonio pareggia questa partita, questa domenica e comunque rimane sempre ancora in vetta nel campionato di promozione girone C. Difatti in vetta troviamo Aci Sant'Antonio con 39 punti, segue Sporting Viagrande e Spar con 36 punti. San Gregorio 34, Villafranca 32, Belpasso 29 punti, Fiumefreddese, Garden Messina e Aci Sant'Antonio 25 punti, Pissunina 24 punti, Sporting Battiati 21, Sporting Insieme e Scommettendo 19 punti, Gravina 18, Real Santa Venerina 17 punti e ultima in classifica troviamo Piero Mancuso con 15 punti. Ricordiamo Fiumefreddese e Spar una gara in meno. Guardiamo subito il tabellino del prossimo turno, ci saranno le seguenti partite per quanto riguarda il girone C. Ambrosiana Belpasso, Pistunina Aci San Filippo, Piero Mancuso Fiumefreddese, Sporting Santa Venerina contro Garden Sport di Messina, Scommettendo Gravina, Spar Viagrande, Sporting Battiati contro Sport Insieme ed infine San Gregorio Villafranca. Prima di andare a parlare con Alessio con il punto della situazione del campionato di promozione di questo girone, diamo invece spazio al servizio di una partita di questo girone, ovvero la partita fra Fiumefreddese contro il Pistunina. È finita 3-3, il servizio è di Carmelo Puglisi. Guardiamolo insieme. Tanti calci, poco calcio, ma emozioni a valanga nel match dell'Angelo Rossi tra Fiumefreddese e Pistunina. Ionici e messinesi si dividono un punto ciascuno, con un effervescente 3-3 che ha messo in luce le grandi lacune difensive di entrambe le squadre, che ne spiegano l'anonima classifica. A Fiumefreddo c'era grande attesa per il ritorno da avversario di Santo Torre, che all'ombra del Castello degli Schiavi ha disputato 2 stagioni da protagonista, dal 2005 al 2007, vincendo un campionato di promozione e sfiorando i play-off nella successiva eccellenza. E tra l'altro negli ultimi anni le voci di un ritorno a Fiumefreddo di Torre si sono sempre rincorse senza mai concretizzarsi. Tornando al match di oggi, la girandola di gol inizia al 10° con il capocannoniere del girone C di promozione Amante, che trasforma un rigore procurato dalla Speme. Proprio la Speme al 40° firma lo 0-2 lasciato solo dai difensori di casa. La partita si riapre
apre al 43esimo con l'Ele Garozzo che conquista e trasforma il rigore dell'1-2. La partita sembra chiusa alla mezz'ora della ripresa quando il Pistunina segna il terzo gol con il solito Amante che risolve bene una mischia di prepotenza. La Fiumefreddese risorge più che per i suoi meriti per gli orrori della difesa ospite che ne combina di tutti i colori nel finale regalando un rigore a Garozzo al 36esimo che poi lo stesso attaccante fiumefreddese trasforma per il 2-3 e poi lasciando libero sempre Garozzo di calibrare una splendida girata con cui arriva il definitivo 3-3. Con queste difese i playoff resteranno una chimera sia per Fiumefreddese che per il Pistunina. Alessio, questo scoppiettante pareggio 3-3 fa capire che in questo girone comunque i gol arrivano, eh? Sì, infatti oggi è stata una giornata piena di gol, basti vedere il 4-2 della C San Filippo, il 3-3 appunto della Fiumefreddese, le vittorie del Viagrande, Spar, Garden Sport per tutte per 3-0, quindi una giornata ricca di gol. Una giornata anche particolare perché dalla settimana scorsa avevamo detto che la C Sant'Antonio aveva messo un punto al campionato, però così non è stato perché ci ha smentiti categoricamente in quanto è andato a pareggiare a Grevina per 1-1. Beh, il Grevina doveva fare punti però, Sì, doveva fare punti, però è stata una chance, un assist per il Viagrande che si è riaffacciato di nuovo al secondo posto a 36 punti, un assist per la Spar stessa perché anche essa è al secondo posto. Tra l'altro con una partita in meno, quindi lo scontro diretto. Infatti. Se avesse vinto lo scontro diretto il Viagrande oggi avrebbe agguantato in testa la capolista. Insomma, il campionato si è riaperto con questo pareggio della C Sant'Antonio. Direi sì, perché le inseguitrici hanno approfittato. È vero. E poi sempre il San Gregorio che mi sta sorprendendo sempre più. Io proprio nella serata di ieri ho parlato con uno dei giocatori del San Gregorio e insomma erano molto contenti di questa ennesima vittoria e ha affermato che questa squadra può ancora fare di più. Quindi... Tra l'altro in un campo ostico perché a Messina contro la Piero Mancuso e non è facile vincere. Infatti, il giocatore insomma lo possiamo anche dire era Ivan Jacobelli, il portiere del che San è stato Gregorio, ospite che è stato anche ospite a penalty e salutiamo. Ultimo girone del campionato di promozione che andiamo a vedere, qual è il girone? Il girone D. Perfetto, campionato di promozione, risultati e classifica. A Nissoria, a Gira, Priolo 2-0. A Rosolini, Città di Rosolini batte Santa Croce per 1-0. A Siracusa, Enzo Grasso, Virtus Ispica 0-1. A Scordia, Orsa Ragusa 5-0. A Paternò, Nicosia 0-3 a Tavolino. A Niscemi, Real Niscemi Troina 2-0. A Calascibetta, San Sebastiano, Atletico Gela 0-2 e a Scicli batte Leonfortese 1-0. Scordia e Gela sempre più vicini, guardiamo insieme la classifica di questo girone del campionato di promozione. Prima in classifica troviamo Scordia con 38 punti, segue Atletico Gela 37, Leonfortese 36 punti, Città di Rosolini e Nicosia 34 punti. Enzo Grasso 27, Troina e Virtus Ispica 26, Priolo 25 punti, Real Niscemi 24, Santa Croce 23 punti, San Sebastiano 21, Scicli 19, Agira 18 ed ultima in classifica troviamo Orsa Ragusa con 17 punti. Ricordiamo Orsa e San Sebastiano con una partita in meno e ovviamente il Paternò è escluso dal campionato. Bene, anche per quanto riguarda questo girone abbiamo il tabellino delle partite della prossima settimana, si inizierà subito con l'incontro tra Atletico Gela contro Nissoria, Orsa Rosolini, Scicli Enzo Grasso, Priolo Ginnica Scordia, Virtus Ispica contro Paternò, anche se come ormai sappiamo tutti non si disputerà, Nicosia Niscemi, Troina San Sebastiano e chiuderà Leonfortese Santa Croce. Con Alessio i soliti 120 secondi dedicati a questo girone dove in linea di massima si sta un po' avverando quelli che erano i nostri pronostici, no? Cioè il Gela che va sempre più forte, sì, la Leonfortese che perde questo. e che lo Scordia insomma è probabilmente insieme al Gela le squadre più in forma almeno in questo momento del campionato. La lotta a promozione diciamo che si è aperta a più squadre.
Fino alla settimana scorsa c'era solo Scordia, Gela e Leonfortese, adesso io inserirei anche Rosolini e Nicosia, perché sono lì a 4 punti dalla vetta, e inoltre una cosa che non tutti sanno è che il Rosolini ha la porta inviolata da ben 450 minuti. E per il campionato di promozione sono tanti. Sono tanti, no, sì. io volevo sottolineare il Nicosia, che comunque Zitto. ha fatto un campionato molto stabile. Sì. Serafino ha fatto un buon lavoro, hanno un evidentemente. buon organico. Zitto e adesso in zona playoff. In zona playoff, infatti. Hanno un buon attaccante che è Concetto Alessandria, l'anno scorso all'Atletico Catania, un giovane che ha giocato anche nelle giovanili della Juventus e non ha avuto molta fortuna per via degli infortuni, Sì, però comunque spesso cade... è un buon giocatore. Luca, che ne dici? Sì, sì, buono, per la categoria è un buon giocatore. Se è recuperato è un ottimo attaccante, perché questo era un allievo nazionale della Juve. E quindi Sì, insomma sì. uno di... Cioè, giocare con Del Piero di categoria, a 17 anni non è da tutti. Non è da tutti. Chi invece è stato sfortunato è un po' il nostro ospite, no? Perché ha attanagliato da parecchi infortuni, spesso e volentieri nel momento in cui stava per decollare c'è stato sempre qualche infortunio. Parliamo di Luca Fallico, esperienza tra interregionale ed eccellenza, adesso a Maletto, dove c'è un progetto, so che il Maletto comunque, parliamo di prima categoria, sicuramente insomma l'idea di una eventuale promozione in categoria superiore lo alletta. Sì, diciamo che quest'anno il Maletto punta alla zona playoff soprattutto. E poi dopo se sono lì, insomma, se la certo, giocano. Sì, infatti sì. No. Comunque per adesso io diciamo che sono senza squadra, mi sto soltanto allenando. Però diciamo Però che ancora quasi non ho sicuramente trovato- dovresti sì, firmare per il certo. Città di Maletto, quindi ufficialmente sei un Può giocatore essere- del Maletto. Sì, può essere. Conosci sì. bene in questo momento la squadra, perché chiaramente ti ci perché alleni ci ho ormai giocato da in parecchie passato 3 settimane. anni, quindi già conosco l'ambiente, conosco anche i ragazzi. Ma del campionato di prima categoria ne parliamo tra pochissimo, perché adesso do gli ultimi secondi disponibili a Gianluca, che ricorda la possibilità. No, ricordi un po' i nostri indirizzi, Sì, perché tra poco ci sarà Sport Story. Ok, allora, prima di Sport Story, che vi consiglio di vedere, perché questa settimana sarà interessantissimo. Prima c'è la pubblicità però. Prima della pubblicità, che vi consiglio di vedere, perché è molto più interessante Sport Story. No, scherzo. Programma Penalty è la pagina ufficiale di Facebook che è tutta la settimana a vostra disposizione, così come la nostra mail, penalty@libero.it. Non scriveteci se vi state candidando come fidanzati di Lorena. La selezione è stata chiusa. Chiusa, stop. Lorena. Ma non si è candidato nessuno, No, scriveteci. no, invece arrivano tantissime email per Lorena. Vogliamo lanciare la pubblicità? Dai, facciamo questa cosa, questa pazzia. A vai. proposito, scusa, Sì. ci saluta un amico comune, Gianluca Cosentino. Salutiamo Gianluca Cosentino. Salutiamo Gianluca Cosentino. Allora, lanciamo sta pubblicità? Dai, lanciamo sta pubblicità, lo facciamo con Lorena, la nostra penaltina. Pubblicità, a tra poco con Penalty. Ok, a tra poco. L'appuntamento di Penalty in diretta su Sesta Rete a Catania la domenica a partire dalle 19 fino alle 20:30, in replica alle 23:10, di replica anche domani alle ore 10. Siamo anche in onda su TRA il lunedì a partire dalle ore 16, su Prima TV il lunedì intorno alle 14:30 e da questa settimana anche su Teleradio Ciclope Bronte a partire dalle ore 21 sempre del lunedì, così come il lunedì alle 14:30 in onda su TVR Xenon di Caltagirone. Visto come sono stato bravo? Ho imparato tutto a memoria, che per me già è un problema. Giada, diamo subito lettura a questo punto dei risultati della prima categoria. Che girone? Girone H. Benissimo, diamo subito quadro del girone H, prima categoria. Aquila San Michelese, Accademia Empedoclina 1-1. A Favara, Villa Seta, Atletico Caltanissetta 0-3. A Licata, Sant'Angelo Licata a Casteltermini 4-1. Sporting Club Racalmuto, Libertas Racalmuto 3-2. A Canicattì, Club Airone Sommatino, Milena 3-1. Virtus Bivona, Mirabella 0-1. Sera di Falco, Mussomeli 2-0. Sera di Falco ancora in testa, abbastanza distanziata dalla seconda in classifica, ma diamo il quadro completo con la nostra Giada. Sera di Falco 46 punti, Libertas Racalmuto 33, Mussomeli Sant'Angelo Licata 30, Sporting Club Racalmuto 29, Milena Accademia Empedoclina 21, Atletico Caltanissetta 20, Aquila San Michelese 19, Virtus Bivona 16, Mirabella e Club Airone Sommatino 15,
Casteltermini 12, ultima in classifica Villa Seta con 6 punti. Allora, debutta questo girone anche nella nostra trasmissione. A te la parola, Luca, per il quadro di questo girone H. Il Serra di Falco ha virtualmente chiuso il discorso primo posto, ha battuto 2-0 il Mussomeli, terzo in classifica, e adesso ha 13 punti di vantaggio sulla Libertas Serracalmuto, sconfitta nel derby contro lo Sporting. Campionato quindi che, come abbiamo detto, virtualmente chiuso, ma probabilmente era così fin dall'inizio, perché la rosa del Serra di Falco era nettamente superiore all'avversaria, è una rosa che potrebbe ben figurare anche nelle parti alte del campionato di promozione, tant'è vero che è stato preso un gruppo nutrito di giocatori del Terrasini che l'anno scorso ha vinto la Coppa Italia di promozione, approdando in eccellenza. Vediamo che anche la Sant'Angelo Licata ha un ottimo organico, infatti ha battuto 4-1 il Casteltermini ed è al terzo posto, mentre continua il momento positivo dell'Empedoclina che si è tirata fuori dalle zone calde e ora è addirittura al sesto posto in classifica. Benissimo, come al solito sempre molto chiaro il nostro Luca Aloisi. Passiamo al girone successivo, parliamo del girone E, così avremo modo anche di scambiare 4 battute con l'ospite che gioca con il Città di Maletto. Ad Adrano, Cometa Biancavilla Ciclope Bronte 5-1. A Giarre, Inessa batte Daccaci Sant'Antonio 2-0. Città di Maletto Giardini Naxos 3-1. Furci batte Lineri Mister Bianco 2-0. A Taormina, Sporting Taormina Randazzo 2-2. Desport Gaggi Real Belpassese 2-4. Atletico Pedara Santa Teresa 1-1. Vincono entrambi le squadre di testa, sia il Real Belpassese ma soprattutto anche il Santa Teresa di Riva, e quindi sono ancora una volta questa settimana al primo posto di questo girone. Sì, appunto in testa alla classifica con 33 punti, ma la segue Cometa Biancavilla 32, Randazzo 29, Ciclope Bronte e Città di Maletto 27, Furci 26, Daccaci Sant'Antonio 23, Desport Gaggi e Sporting Taormina 22, Atletico Pedara 21, Inessa 16, Lineri Mister Bianco 12, chiude Giardini Naxos 5. Allora Luca, questa Real Belpassese continua comunque a fare punti, ma anche devo dire che la sua compagna di viaggio pure, ovvero la squadra di Santa Teresa. Sì, il Santa Teresa che però questa volta ha perso 2 punti nei confronti della Real Belpassese, infatti è stato bloccato a Pedara sull'1-1. Real Belpassese così si è subito ripresa la vetta, anche se in condominio proprio con i messinesi, con la vittoria importante a Gaggi, un campo non facile. Ne ha approfittato però anche la Cometa Biancavilla che con una grandissima prestazione ha rifilato una cinquina a un Bronte che era in ottima forma, e così il Bronte è stato agganciato al quinto posto dal Maletto che ha sconfitto 3-1 il Giardini Naxos. Vediamo che il Randazzo invece ha rallentato, ha pareggiato 2-2 sul campo dello Sporting Taormina, un 2-2 che lascia l'amaro in bocca perché è arrivato al 94esimo con una rete del nuovo acquisto dello Sporting Taormina, Licandri, che da quando è arrivato ha cambiato il volto alla squadra, 6 gol in 5 partite. In coda vediamo invece un buon risultato ancora dell'Inessa che col nuovo allenatore Maurizio Romeo ha cominciato a risalire la classifica e ora è a soli 5 punti dall'evitare i play-out. Benissimo, abbiamo il nostro ospite, questa ennesima vittoria del Città di Maletto lancia la squadra di Maletto nelle zone alte. Sì. A questo punto bisogna insomma, capire bene quali sono gli obiettivi. Ma sì, io credo che gli obiettivi del Maletto quest'anno sono quelli di arrivare nella zona play-off, come abbiamo detto prima, perché hanno una rosa molto valida. Comunque siete soltanto a 6 punti dalla vetta, voglio dire, ancora il campionato è apertissimo, ci sono un sacco di scontri diretti. Come? Lì davanti corrono. Sì, ma anche il Città di Maletto da qualche settimana a questa parte continua a fare punti, eh? Sì, è vero. Abbiamo fatto un sacco di punti. Qual è la squadra che potrebbe essere probabilmente quella che vince il campionato? Nel senso, per vincere il campionato secondo me la Belpassese, però diciamo, la vedi più sì, quello più che pronta. può dare fastidio al Maletto secondo me è il Bronte. Addirittura? Sì. Comunque è un girone molto equilibrato, sino al Furci sono tutte lì. Sono tutte lì, è vero. Proseguiamo, adesso andiamo subito a vedere i risultati del girone di prima categoria, quello che ci riguarda un po' più da vicino perché è nella zona del Catanese. Sì. Prego. Girone F. A Catania, Condor Atletico Militello 2-5. A Siracusa, Sporting Priolo Città di Augusta 2-4. San Giorgio Castel di Iudica 1-1. Sporting Catena Nuova Città di Mascalucia 3-3.
A Catania Sporting Barriera batte Massimiliana 3-2, Valverde Real Paternò 0-0, a Mineo Sampio X 0-0. Guardiamo adesso il servizio che ha preparato Alessio Di Mauro riguardante una partita importante di questo girone, ovvero lo scontro tra Sporting Barriera e Massimiliana. L'incontro è finito 3-3. Guardiamolo insieme. Partita al Cardiopalmo, quella disputata sabato pomeriggio al Seminara di Catania, tra Sporting Barriera e Massimiliana. Le due squadre hanno dato vita ad una gara molto maschia e molto combattuta, giocata ad alti ritmi e con continui capovolgimenti di fronte. Il punteggio finale di 3-2 in favore dei barrioti penalizza forse eccessivamente la formazione allenata dal tecnico Vittorio Privitera, che nonostante tutto ha messo in campo una Massimiliana spavalda e con l'intento di portare a casa l'intera posta in palio. Ma nello stesso tempo il punteggio finale premia la tenacia e il buon gioco espresso dallo Sporting Barriera, che ha creduto forse più degli avversari nel portare a casa l'incontro. La vittoria, arrivata in pieno recupero grazie ad una rete di Alessandro Barbagallo, soprannominato Ninja, regala 3 punti pesantissimi allo Sporting Barriera che consentono di agguantare il 6º posto in classifica a ridosso dei play-off. La gara si apre subito bene per lo Sporting Barriera, che sblocca il risultato al 10° con un tiro angolato di Ruggeri, da appena dentro l'area di rigore. Per Spampinato non c'è nulla da fare, 1-0. Al 20° la Massimiliana perviene al pareggio, con un calcio di rigore assegnato per fallo di mani in area di rigore. Dagli 11 metri va Condorelli che sigla l'1-1. Al 27° mister Privitera sostituisce Merenda per Cannavò e la mossa risulta azzeccata. Infatti il neoentrato impiega solo 5 minuti a lasciare il segno nell'incontro. Palla in profondità e pallonetto di Cannavò che batte Calabretta in uscita, 1-2. Lo Sporting Barriera non ci sta a perdere e crea palle e gol su calci da fermo, ma il pari arriva al 45° sugli sviluppi di un cross di Ruggeri e il conseguente tiro di Barbagallo sotto porta, 2-2. Nella ripresa gli animi si scaldano e l'arbitro perde le staffe sbagliando l'impossibile. Prima ferma Cannavò per la Massimiliana involato a rete per un presunto fuorigioco, poi non concede un penalty allo Sporting Barriera per atterramento di Ruggeri. Il gol decisivo arriva al 93° quando Magri serve la corrente Barbagallo che con un perfetto tiro angolato batte Spampinato per il definitivo 3-2. La Massimiliana resta comunque nei playoff, ma da stasera sa di avere una rivale in più, lo Sporting Barriera. Ecco, tengo a precisare che comunque lo Sporting Barriera ha vinto 3-2 contro la Massimiliana, una partita non è finita 3-3, può anche succedere ogni tanto. Capitare. Luca Loisi, allora il commento su questo girone dove la Sampio continua ad essere, non dico primatista assoluta, però è lì. Sì, è sempre in testa alla classifica, anche se ha pareggiato sul campo del Mineo, che sebbene penultima in classifica è comunque sicuramente tra le mura amiche una squadra che si fa rispettare. Però il campionato è comunque riaperto perché il Città di Augusta ha vinto il derby sul campo dello Sporting Priolo e si porta solo 3 punti dalla Sampio. Tra l'altro c'è da segnalare che in questo momento salterebbe la sfida playoff tra seconda e quinta classificata, in quanto vi sono 10 punti di distacco tra il Città di Augusta e il gruppetto che va dal 4° al 7° posto. E il Real Paternò ferma la sua serie di vittorie ma rimane comunque imbattuto, 10° risultato utile consecutivo e 0-0 nella sfida playoff a Valverde. Mentre in coda la Condor perde ancora col Militello e ora la Salvezza dista 9 punti. E sono tantissimi per questo campionato. Con Luca Fallico invece volevo dire una cosa importante, quella zona, Randazzo, Bronte, Santo Domenico di Vittoria, è una zona importante dal punto di vista calcistico, poi tra l'altro il Bronte su tutti sicuramente ha una vecchissima tradizione. Com'è possibile che le difficoltà economiche attanagliano queste società? Come mai non si riesce a trovare non si riescono a trovare i fondi per poter fare campionati un po' più di qualità? Io credo che oltre ai fondi bisogna trovare anche le persone giuste che
appunto cercano di investire qualcosa di importante in Manca quindi queste società. l'imprenditoria disposta. Secondo me mancano soprattutto le persone giuste e le persone capaci per creare qualcosa di buono. Perché quella comunque è una zona dove sono venuti fuori anche dei giocatori Sì, importanti, sì, cioè sì, calcisticamente è sempre stata una zona di qualità. Certo, perché soprattutto io sono brontese, soprattutto a Bronte i giocatori non mancano. Infatti, poi tra l'altro adesso, sì, per la gioia soprattutto di Gianluca Barbagallo, lì c'è un campo che è meraviglioso, Sì, l'ho visto, è meraviglioso, è un campo... il Ciclope Bronte si sta comunque ma poi Bronte ha bene. una bella tradizione negli anni 80, infatti, anni 70. dicevo proprio Diciamo che questo. non ci sono... Di quarta serie addirittura. Sì. Diciamo che non c'è gente capace a fare calcio, diciamo, nel Se modo lo dici giusto. tu che sei di Bronte, insomma, ci dobbiamo per forza credere, no? Va benissimo, ok, allora nel frattempo Senti, è congediamo... arrivato un saluto Sì. di un altro amico, Cosimo Montalto. Ah, lo salutiamo Che salutiamo tantissimo. e che ringraziamo per l'affetto che... Giocatore del Vittoria, punto interrogativo, ancora del Vittoria? Boh, non lo si so. sa. Magari gli chiamiamo e... Lo chiameremo e ne sapremo un po' di più. Congediamo il nostro ospite Luca Fallico, Grazie. augurandogli chiaramente la possibilità di diventare protagonista anche lui con la città di Maletto. Grazie. Per questa parte finale della stagione. Un saluto chiaramente anche alla zona di Bronte che seguirà la nostra trasmissione il lunedì sera a partire dalle 21, Teleradio Ciclope Bronte. Grazie. Buonasera Luca e buona Fallico. domenica a tutti. E salutiamo anche il nostro Luca Aloisi che come al solito è stato sempre puntuale e preciso nel illustrarci questo girone. Matematico e soprattutto impara tutto a memoria, come fa? È un fenomeno, io non so come. Adesso la nostra Giada deve lanciare la pubblicità, ha detto ci penso io. Ah, Ok, sì? pensaci tu, dai, vediamo, ti Sì, sentiamo adesso- tutti. Adesso diamo spazio alla pubblicità, ma ci ritroviamo sempre qui, a fra poco. Preparatissima. Siete con Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai, ovvero l'appuntamento dedicato ai risultati, alle classifiche, ai commenti del calcio dilettantistico. Un saluto per il nostro commentatore di seconda categoria, Dario Giuffrida. Ciao Dario. Ettore. E insieme a lui oggi il nuovo volto di Penalty, perché ufficialmente faremo a partire da questa settimana una finestra dedicata al calcio giovanile, ma in modo particolare al calcio degli allievi regionali, perché sennò rischiamo di insomma il tempo a disposizione è sempre molto poco. Aldo Musumeci, ciao Aldo. Ciao Ettore. Allora, subito con Giada per quanto riguarda i risultati, perché abbiamo inserito da questa settimana altri 2 gironi del campionato di seconda categoria, quindi dobbiamo essere velocissimi, ma tu sei molto preparata e quindi sicuramente andrà tutto molto bene. Il girone che primo andiamo a vedere è il girone F. A riposto, Russo Sebastiano Novara 1-2, Città di Gaggi batte Antillese 4-1, Santa Domenica Vittoria Calatabbiano 4-0, a Nizza di Sicilia Ali Terme batte Letojanni 1-0, Sant'Alessio Maniacese 1-3, a Letojanni Robur Sant'Alfio 2-1. Diamo anche lettura chiaramente di questa classifica del campionato di seconda categoria, girone F. In testa alla classifica Robur con 38 punti, segue Città di Gaggi 25, Russo Sebastiano 24, Maniacese 23, Ali Terme 22, Novara 21, Letojanni Sant'Alfio 19, Calatabbiano 15, Sant'Alessio e Antillese 14, Santa Domenica Vittoria 13. Ricordiamo che Novara e Santa Domenica Vittoria una partita in meno. Dario, punto della situazione di questo campionato. Allora, sicuramente è uno dei gironi più combattuti della seconda categoria, intanto c'è la Robur che sta veramente dominando, oggi ha confermato il suo più 13 sulla seconda e del resto le inseguitrici stanno facendo il loro dovere, perché il Gaggi ha battuto 4-1 all'Antillese, poi sotto c'è tutta una classifica molto corta con tante squadre dalla seconda alla sesta in 6 punti e una terzultima che ha 15 punti e un'ultima in classifica che ne ha 13, quindi questo è sentore di un girone altamente qualitativo. In altri gironi della seconda categoria le ultime classificate in questo momento hanno 5
5, 7 punti, qui si tratta quasi del doppio. È vero, è vero. Proseguiamo, adesso altro girone del campionato di seconda categoria, parliamo del girone G dove il Milo continua a rimanere in testa. A rimanere in testa, preparatissima, ma le nostre penaltine sono diventate ormai delle sportive incallite. Parliamo del girone G, diamo i risultati, Giada. Ad Acireale, Libertas Aci Belpassese 0-0, Real Centuripe Canalicchio 0-0, a Belpasso Real Pianotavola Milo 0-0, a Cibonaccorsi batte Real Aci 3-1, a Pisano, Pisano Cosentini Real Adrano 2-1, Tremestiere Tenneo Val Guarnerese 4-1. In classifica, come abbiamo anticipato poc'anzi, il Milo continua a essere leader in assoluto, questa settimana ha raggiunto quota 39, ma guardiamo nel dettaglio insieme a Giada. Sì, Milo resta in testa con 39 punti, segue Real Aci 25, Aci Bonaccorsi, Belpassese e Val Guarnerese 24, Canalicchio 22, Pianotavole Real Adrano 20, Pisano Cosentini 18, Real Centuripe 17, Tremestieri 13 e chiude Libertas Aci 5. Aci Bonaccorsi e Canalicchio hanno però una partita in meno. Dario, che dire di questo girone? Continuiamo a dire sempre le stesse identiche cose. Esatto, è sempre un girone all'insegna del Milo che questa settimana ha rallentato, però è un punto comunque in casa del pianotavola, è tutto grasso che cola, il vantaggio è veramente tanto. La partita di questa settimana era quella tra Aci Bonaccorsi e Real Aci, finita 3-1, un match assolutamente importante che ha visto la squadra di Aci Reale andare sotto di 3 reti, quindi una Aci Bonaccorsi in grande spolvero. Gli acesi si sono risvegliati solamente quando ormai la partita era compromessa, un finale un po' in tumulto con un gol a 7 minuti alla fine, un rigore sbagliato a Real Aci a 3 minuti alla fine. In sostanza però è un Real Aci che non si è fatto un favore con questa partita. Mi sembra molto più ingarbugliato a questo punto invece il prossimo girone del campionato di seconda categoria che andiamo subito ad illustrare. Parliamo del girone H dove c'è stato lo scontro tra Carlentini e Atletico Francofonte. Giada. Atletico Francofonte e Carlentini 2-2, ad Augusta, Megara Augusta d'Agata 2-0, a Catania Aquila Monteserra batte Junior Ramacca 2-0, Librino Liotru 0-2, Sortino Picanello 1-3, Raddusa Vizzini 1-0. Carlentini sempre in testa con 35 punti, ma si fa sotto a questo punto anche il Megara Augusta che raggiunge quota 28, così come il Picanello che continua ancora a vincere. Carlentini 35 punti, Atletico Francofonte 29, Megara Augusta e Picanello 28, Liotru 23, Sortino 22, D'Agata 16, Junior Ramacca 15, Vizzini 14, Librino 13, Aquila Monteserra 10 e per ultima Raddusa 7. È finito in pareggio tra Carlentini e Atletico Francofonte il big match di questo girone. Dario. Esatto, è finito con un 2-2 pirotecnico, ottima partita per quanto riguarda gli spettatori. Sicuramente il Carlentini ottiene un punto che comunque fa classifica, mantiene salda la vetta. Dietro c'è la scalata del Picanello ma anche del Megara Augusta che adesso sono veramente vicinissime all'Atletico Francofonte che forse oggi ha perso qualcosa di più di un'occasione. E un occhio di riguardo anche per la coda della classifica dove l'Aquila Monteserra e il Radusa vincendo hanno riaperto i discorsi salvezza. Volevo anche sottolineare però anche la buona vittoria del Liotro fuori casa, sì, che si porta a 23. Nel derby con il Librino è stata una vittoria molto importante, per il Librino invece è stata una sconfitta abbastanza pesante perché lo riavvicina alle ultime due della classifica che si sono rifatte sotto. Andiamo adesso a chiudere il campionato di seconda categoria con un nuovo girone che per la prima volta presentiamo qui a penalty. Parliamo del girone F. A Santa Caterina Villarmosa, Santa Caterina Barrese 1-3, Accademia Mazzarinese Buterese 6-2, a Ioppolo Giancarlo. No, aspetta, abbiamo un piccolo problema di cartello. Possiamo mandare in onda perché non è il girone F, ma è il girone L quello che andiamo a vedere. Lo possiamo tranquillamente mandare in onda così lo leggiamo in diretta con i nostri telespettatori. Santa Caterina Villarmosa Barrese è finita 1-3. Prego, Gianna. Accademia Mazzarinese Buterese 6-2. A Ioppolo Giancaxio, Ioppolo Libertas Capra 2-1, Città di Naro Real Suttano 2-3,
Macchitella Sporting Club Gattopardo 5-0, Ravanusa Sutera 0-1. Dario. Sì, è un girone intanto con dei nomi molto... Vogliamo leggere anche la classifica, se ce l'abbiamo in schermata sì. Possiamo anche vedere un po' la classifica, sì, per dare modo anche ai nostri amici a casa. E poi c'è una bella lotta in vetta. Infatti, le prime tre. C'è una bella lotta in vetta con Real Suttano. Con la Barrese che sta, come dire, dominando questo girone. Un campionato abbastanza spaccato a metà, vediamo le primissime, il Real Suttano e il Macchitello che stanno comunque in vetta e stanno giocando un campionato a parte. Poi per quanto riguarda tutto il resto c'è tutta un'altra classifica che si racchiude dai 27 punti del Ioppolo fino praticamente ai 14 alla Buterese. Nella giornata di oggi andiamo un attimino a evidenziare i 6 gol con i quali l'Accademia Mazzarinese ha sconfitto la Buterese, appunto, quindi 6-2, un risultato che non è come dire, semplice da vedere sui campi del calcio. Infatti. Benissimo, grazie Dario, come al solito sempre molto preciso e puntuale nel campionato di seconda categoria. Passo subito la parola ad Aldo perché con lui vogliamo dare un quadro anche del campionato allievi regionali, che è molto seguito dalle società di eccellenza interregionale, perché come sanno ben tutti molti giocatori poi dopo vengono accalappiati da queste categorie, perché è obbligatorio la presenza dei giovani juniores tra gli 11 in campo. Aldo, che situazione abbiamo per quanto riguarda il campionato degli allievi regionali? Abbiamo anche una schermata del girone F, se non sbaglio. Sì, qui l'Adrano Adrano e Spar un po' si giocano il titolo, anche se il passaggio al turno successivo, anche se la Junior Cireale storicamente con una società molto forte, ma Spar e Adrano sono due società che lavorano bene. Poi nella Spar c'è Mister Dignoti che ogni anno arriva in fondo. Sì, è vero. L'Adrano l'anno scorso ha fatto i play-out, si è salvato nei play-out, ma quest'anno è una squadra veramente forte. Ma anche lo Junior Aciriale comunque penso che si stia comportando molto bene in questo girone. La Junior Aciriale molto bene, ha giocatori di valore, 3 prestati alla rappresentativa, Cantarella e i gemelli Sardo, di cui uno addirittura è rappresentativa regionale, quindi è una società che comunque lavora molto, molto bene, con un mister che ha vinto diversi campionati. Tra l'altro questa settimana si è andato a vedere anche l'incontro che si è svolto a Siracusa della rappresentativa allievi, no? Sì, è stato il doppio confronto allievi giovanissimi Siracusa-Catania. Come è andata? 2-0 per il Siracusa. Ah, insomma non è andata molto bene allora per, tra l'altro per la squadra ospite catanese. Cassisa non gli ha portato bene penalty. Non gli ha portato bene. E questo è il girone F. Abbiamo, se non sbaglio, anche la schermata di qualche altro girone, in modo che così diamo un quadro completo di questo campionato che è molto molto seguito, molto seguito. Moltissimo, secondo me. Parliamo del girone G adesso. Sì, questo girone secondo me è più complesso rispetto all'altro, perché presenta squadre, a parte le due professioniste che sono Catania e Siracusa, presenta squadre che poi a livello proprio regionale nelle fasi finali si vanno spesso a giocare il titolo. Vedi la San Pio, vedi la Pantanelli, vedi la stessa Meridiana, che è una società che storica, in questo momento va per la maggiore. La squadra che, l'ho detto già in questa sede, la squadra che a me colpisce di più sicuramente è la Pantanelli. Oggi tra l'altro ha vinto 3-1 col Siracusa in casa, sono andato a vedere la partita, squadra fatta di 96. Ma per tradizione la Pantanelli attualmente è sicuramente leader nella provincia siracusana, mi confermi questa cosa, no? Assolutamente, anche perché hanno una struttura che gli consente comunque di lavorare tutta loro, sono tecnici assolutamente preparati. Noi non vogliamo parlare di strutture però in questa finestra, perché sennò rischiamo un breve cenno, perché comunque la possibilità di avere campi in erba sintetica a disposizione non mi sembra da poco. Ti promettiamo noi di Penalty che dalla prossima settimana daremo più spazio ancora di più a questo campionato degli allievi regionali. Abbiamo scelto gli allievi più dei giovanissimi perché probabilmente sono i giocatori che forse interessano di più alle società. Gianluca, me lo confermi, no? Sì, questo fatto qui è fondamentale, perché molte squadre poi cercano di accapararsi quelli più interessanti. Anche se il campionato juniores è un campionato, diciamo, abbastanza passato, molto amorfo. Perché molti juniors fanno parte della prima squadra, molti di quelli che poi giocano il lunedì si aggregano solo il lunedì e il resto della settimana si allenano con la prima squadra, insomma. Benissimo, una puntata ricchissima quella di oggi, intanto perché è durata 15 minuti in più. Vi ricordiamo che andiamo in onda in diretta su Sesta Rete a Catania a partire dalle ore 19:30 dalle 19 fino alle 20:30, e poi, come abbiamo già detto ampiamente durante il corso del programma, il programma Penalty è seguito anche da altre stazioni televisive che mandano in onda il lunedì tra il pomeriggio e la sera questo appuntamento dedicato al calcio che insomma è poco
poco sponsorizzato. Era fino al adesso nostro ci siamo avvento noi, era. ecco. Adesso Ma ci siete arrivati voi. Siamo arrivati noi e... non poteva che non essere così, no? È vero, altrimenti certo. Noi ci abbiamo tentiamo. colmato questo Noi ci vuoto tentiamo. mediatico che c'era nella ci nostra... tentiamo. Va bene, allora salutiamo Aldo Musumeci, grazie Aldo, appuntamento alla prossima settimana con la promessa di darti ancora più minuti a disposizione perché io ci tengo a parlare sempre di più del calcio giovanile. Grazie Aldo. Grazie a Dario, Grazie come al solito puntuale per il campionato di seconda categoria che sembrerebbe un campionato facile, però non Invece lo è perché... nasconde tante trappole, tante incognite. È vero, è vero. Senti, io dopo aver fatto la terza categoria ti posso dire che Sì. non esistono campionati facili. Bravo, bravo. Senti, ultima battuta, abbiamo pochi secondi, è arrivata qualche mail? Ricordiamo, sì, no, quelli che abbiamo visto, abbiamo letto prima, sostanzialmente no, non c'è nulla di nuovo sotto il sole. No, volevo ricordare gli riferimenti telematici per poter parlare con noi anche durante la settimana, lo potrete fare sul programma Penalty, che è la nostra finestra ufficiale che c'è su Facebook, e con la nostra mail che è penaltysestarete@libero.it. Grazie a Gianluca Grazie. Barbagallo, grazie anche alla nostra Giada che insieme a Lorena rappresenta il volto femminile, rappresentano i volti femminili della nostra trasmissione che ritornerà puntuale fra 7 giorni. A tutti buona settimana, arrivederci. Arrivederci.